il comodino un tempo tu eri di tutta la stanza il più bello piangeva la sposa poggiando a te sopra l'anello felice robusto e capiente guardavi con angolo retto il tuo comodino fratello all'altro emisfero del letto nocciola o marrone laccato a cinque o quattro cassetti in larice mogano o noce panciuto a ridosso dei letti chi fu a condannarti nel limbo del mobile vecchio perché l'architetto pensò il tuo ruolo finito perché al tuo posto l'orribile freddo granito sparisti negli anni settanta ricordando della gioia il calore e grave solenne mi guardi non parli ma intuisco dolore ti vedo buttato in cantina e passo a te sopra la mano riconosco sportello e maniglia e maledico il destino villano lo stesso destino che vuole un bagno di un lavandino ma dice di non avere spazio nel letto per un comodino comodino mi manchi e sei bello rimani con me sul mio cuore son stanca del brutto sgabello che ha preso il tuo posto d'onore ma un giorno che già si avvicina vedranno gli stolti paria tu immenso regale e splendente su vog e anche su new idea grazie a tutti grazie a tutti